ciao papi auguri ed eccomi qua ci sono anche io ciao zio pippo ne hai fatto 40 sei diventato vecchietto c'ho tua moglie mi fa sapere se tutto va bene amore 40 non fa niente sono tanti ma io ti amo lo stesso forza napoli sempre auguri per cento di questi giorni a te e famiglia e che signore di benedica e buon divertimento guardate le camere guarda là ma di qua e ci raccogso come tu vuoi ma ci ha detto e quando quello quando parte pippo ma siete è partito video poi visi ma siete mi raccomando non fai scemità stasera capito vi riesce a mantenere attimamente sotto contro niente di meno che da fino a te combinavo ah ma guarda là ma di qua eh ma penso aspe niente buon compleanno sei arrivato no non mi piace un traguardo oh non registra pippo ci hai visto in difficoltà la nostra viglia un bacio forte buon compleanno comunque noi ti facciamo tanti auguri di questi giorni mi raccomando non fai scemo non fai scemo allora ciao pippo ciao pippo auguri niente di meno scusa ma che ti ha filare di combina che a stramuno pippo fai le cose sempre in grande voglio solo augurarti tutto il bene di questo mondo con i tuoi 60 kg meno sembri un ragazzino di 18 anni allora ti auguro altri 100 di questi giorni da parte mia e da parte di roberto ciao auguri ciao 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 buonasera pippo auguri dopo c'è la dai la bomboniera pippo sono 8 mila sono tre anni alle vien luci a mia mamma ua 8 anni e pippo tanti auguri auguroni a mie luci non mi avrete però auguri di vero cuore ora potrai essere amico ora devo farci vedere cosa cosa no il cane tu presenti è piaciuto sono tre mesi per venire a Fratelli d'Italia sono tre mesi che si non fai lì la politica non c'è il secco stasera ma capisco? sei la magnafra? sei la ricuttore? stasera parlo parlamentare stasera parlo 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 par prima la parola alla maggioranza la parola alla maggioranza abbiamo capito che sia una maggioranza però ci abbiamo qua un veterano della politica uno che ne capisce di politica senza sfrutt però no no senza sfruttare no ferma ferma un terramo auguri Pippo cento di questi giorni sai quando la madre si è messa accaduto comunque auguri parato auguri parato metti qualche chilo in più mi sembri proprio no se lo si andava per il re no no allora una cosa sola voglio dire magnuno scemao ci troviamo in mezzo a tre di loro che senza esagerazione hanno perso 170 kg tre di loro ormai sono diventate tre figurine panini auguri figuriamo a Pippo cento anni auguri Pippo auguri Pippo auguri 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 un'apparato c'è niente di meno pure per io non ci ha fatto manca niente sei pure Giovanni ma che mi fanno? basta c'è il senso ma che mi fanno? mi sento mortificato guarda te lo giuro mi sento mortificato comunque è buono per io basta noi Giovanni un po' fa ciao ma come sta bella sta misera aaaaaaaaaaa eeeh eeeh la posizione mia è più come è la meggia eeeh è la meggia c'è la meggia no no c'ho la prossima sì c'è la prossima sì non c'è la rubia auguri da un cuore dal giovanni Boramino auguri da Fratelli d'Italia allora mai vi scordò mai vi scordò sotto mezzo Pippo auguri ma che fai? auguri Pippo siamo del grande fratello ma di qua ciao auguri auguri Pippo che dirti? ma che il disagio mi registra? ho due grandi confere di questa stanza in che modo mi hanno fatto una barba a pace oggi siamo stati aperti oggi siamo stati aperti solo per te Pippo sei un grande con essere la best award con Pippo per cento anni un brindisi stai pure lì a Pippo alla sua amicizia alla sua voglia di stare con gli amici per altri cento anni auguri portanapo portanapo a Pippo a Pippo a Pippo a Pippo a Pippo a Pippo non si ma squadra una volta Pippo auguri auguri sorrisi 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 risi a 32 denti no non c'erano che 2.000 euro allora Pippo noi siamo tutti a due cagliere fiori o meccaniche dovremmo dire queste cose ah prima complimenti che hai fatto una bella festa per l'altro però non voglio dire una cosa tu c'erano che gli soldi quando c'è da l'uomo che lo so spesa e poi fai queste cose non c'erano non c'erano ma non c'erano l'uomo che lo so non c'erano non c'erano ma non c'erano un brindisi a mio marito un brindisi auguri auguri ti sei fatto vecchietto Pippo auguri a FUNNAB una miliare e per cent'anni bacioni forti ti raccomando sempre così e forza Napoli ti raccomando ciao Pippo ci avrai rimanato a voto una festa di 41 anni però vengo da invitato ciao ma noi abbiamo aspettato fino a mai aquai noi siamo tutti fin qui mi innamora di te il cuore mi batteva non chiedevi perché si sente nel passato e sono ancora qua e oggi come allora dipendo la città a lei a lei a lei a lei a voi a voi a voi mi date voi l'ok? vabbè perché ho invitato un grande un grande evento 40 anni di Pippo mi dice ma lo faccio in gioca poi vai là ti diverti beve uno bello bicchiere vino di quelli tranquilli che poi puoi anche guidare e poi toglie pure questa roba buona mi dice ma lo perché io non ci dovevo essere perché Pippo merita e allora io dico Pippo merita e se anche tu lo pensi dillo Pippo merita auguri Pippo salutatore complimenti per questo perché è troppo bello questo locale auguri Pippo allora voglio lasciare un saluto al mio compagno a Mimmo il tabaccaio a Mimmo all'occa che oggi non c'è non è qua con noi ma è come se ci fossero Mimmo ti vogliamo bene ciao e tutti per tutti i terzini ti vuole bene ciao un bacio ciao Pippo complimenti per la serata comunque bellissima mi fa piacere auguri per i tuoi 40 anni complimenti number one Pippo Paradosi è un grande quando lo vuoi bene da 1 a 10 15 ciao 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 e mi Pippo e c'era dove parti RTL 5 cerca di improvviso mi trovo la di te il cuore mi batteva ma chiedoti perché auguroni Pippo sono il figlio di Gaetano dell'Elettrauto sono venuti a fare gli auguri da solo senza mamma per si mette in vergogna auguroni Pippo ciao un giorno all'improvviso mi innamorai di te il cuore mi batteva non chiedermi perché di tempo e nel passato ma siamo ancora qua ed oggi come allora difendo la città ale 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 ciao Pippo buonasera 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 D'accordo Pippo! D'accordo Pippo! Diccio il tuo c'è un cao! Mille lini! Pippo altre mille anni! All'unico! All'unico! Oh! Veloce! Oh! Veloce! Oh! Pippo! Ma non c'è un po' di più! E' un po' di più! E' un po' di più! E' un po' di più! Ci siamo! Ma di qua? Così? Sì ci siamo! Dai! Allora! Pippo i miei più sinceri auguri Ho finito da pochissimo il mio concerto Già che mi ha invitato è una grandissima gioia Però non potevo mancare I miei auguri più sinceri Che si possano vedere il 41, 41, 43, 44 Se arrivo fino al 141 Tantissimi auguroni ti voglio bene E cosa posso dire? Le cose che auguro a me stesso le auguro a te Sono gli auguri più sinceri Un bacio forte Pippo auguri! Sì! Sì! Sì!